E con la vanghe e col zappone, noi siamo stanchi sul groppone. Arriva il padrone e lui fa una lista, al contadino poco ci resta. Arriva il sensaro con una bugia, lui più di tutti ne porta via. E con la scusa di visitare la stalla, lui vuole il fieno per la cavalla. Arriva la monaca con la sacchetta e va alla cerca per Santa Elisabetta. Per si stimare l'uso e la sistema e la raccolta è sempre sema. Le ragazzine fresche e belle, loro fanno le strisci alle gonnelle. Sotto la chioccia loro pungano l'ova, ma lei le schiacce e non le cova. Oh buona gente che ascoltate, la mia canzone comperate. Che anche noi abbiamo dei bambini e qua si canta per far quattrini.